Buongiorno a tutti, siamo ancora qui e continuiamo a farci compagnia con questi video così amichevoli e oggi leggiamo diverse cose relative a testi antichi. Leggiamo un po' del Talmud, leggiamo un po' degli Apocrifi, leggiamo un po' di Giuseppe Flavio, sempre tenendo un occhio al passato e un occhio al presente, no? E difatti il titolo è Ma quante ne sapeva Noè proprio per questo motivo, perché forse si può ipotizzare che Noè sapesse molte cose che conosciamo anche noi moderni, ma comunque le andiamo a vedere pian pianino. Ecco, il tutto nasce dal Talmud. Io qui adesso vi leggo un piccolo brano da uno dei due volumi che compongono uno dei più di 60 trattati di cui è formato l'intero Talmud, che è un po' il compendio del giudaismo, cioè quell'opera monumentale, direi, che contiene proprio le discussioni di decine di maestri che sono state raccolte nei secoli. Ecco, in questo brano in particolare si parla della impossibilità, diciamo, di leggere, di recitare una certa preghiera, lo Shema, che è la preghiera più importante di Israele, di fronte ad una persona nuda e quindi discutono, per esempio, sul caso di un nudo ebreo oppure di un nudo idolatra. E qui, per esempio, questi maestri dicono che nel caso di un ebreo nudo è ovvio che sia vietato, mentre nel caso di un idolatra nudo è necessario insegnare che è vietato leggere lo Shema, perché si può dire che la carne degli idolatri è come la carne degli asini. E qui citano Ezechiele. E quindi si può dire che l'idolatra, cioè tutti quelli che non sono israeliti, diciamo così, è considerato semplicemente come un asino per quanto riguarda la recitazione delle parole della Torah. E poi dicono Rab Yehuda, cioè un rabbino, insomma un loro maestro, ci fa sapere invece che non è così, perché le parti intime degli idolatri sono anch'esse chiamate nudità, come è scritto, e non videro la nudità del padre, citando Genesi 9:23. E qui si parla della vicenda di Noè che sapete, dopo che si è arenato sulle alture dell'Urartu, non sull'Ararat come viene tradizionalmente trasmesso, ma sulle alture di questo grandissimo, enorme gruppo montuoso che si trova a ovest del Mar Caspio e si è arenato lì, sapete che adesso poi vediamo che cosa ha fatto, ma a un certo punto si ritrova nudo. E difatti dicono le note, questo versetto, e non videro la nudità del padre, è tratto dal brano che racconta l'episodio di Noach e dei suoi figli. E dicono le note ebraiche, Noè non era ebreo, cioè Noè non era ebreo. Questa è, diciamo, per l'inconscio collettivo un pochettino una sorpresa, no? Perché ovviamente noi pensiamo a Noè come ovviamente uno dei capostipiti dell'ebraismo, insomma del popolo ebraico, e invece qui viene detto espressamente che non era ebreo. Ora, questo ha ovviamente una spiegazione derivante dal fatto che gli ebrei formalmente nascono da Eber, che era uno dei discendenti di Sem, cioè uno dei tre figli di Noè. Quindi Eber era semita, figlio di Sem, e da lui poi discendono gli Ivrim, gli ebrei, cioè insomma lui sarebbe il suo capostipite e quindi questo potrebbe spiegare il fatto che Noè non era ebreo formalmente. Però c'è anche un altro aspetto, c'è un aspetto che riguarda la sua nascita e che farebbe pensare che Noè non solo non fosse ebreo, ma forse non fosse neanche completamente umano come tutti gli altri. E qui leggiamo, ve lo leggo da una, forse dalla edizione più importante che c'è degli apocrifi dell'Antico Testamento, che è quella pubblicata dalla UTET, dove nel libro di Enoch, e precisamente nella sezione che si chiama Apocalisse Noachica, cioè l'Apocalisse di Noè, si racconta della nascita di Noè. E si dice questo, attenzione perché è molto interessante. Quindi Noè nasce, suo padre si chiama Lamech,
E dice il testo, dunque voglio solo precisare che il libro di Enoch è un libro che diciamo, cristiani romani considerano apocrifo, quindi i cristiani e i cattolici non devono credere a questo libro, mentre i cristiani copti lo considerano vero, cioè ispirato da Dio. Quindi a seconda di dove nasciamo, no, ci viene detto che questo libro è credibile oppure questo libro non è credibile, insomma dipende da dove nasciamo perché qualcuno ha stabilito che certi libri sono credibili e altri no. Bene, e quindi noi facciamo finta, no? Che anche i copti abbiano ragione e diciamo che quindi questo libro potrebbe essere credibile. Allora, quando lui nasce, dice questo libro, era la sua carne bianca come neve e rossa come rosa, e i capelli del suo capo e la sua chioma erano come bianca lana, e belli erano i suoi occhi, e quando li apriva illuminava tutta la casa, e tutta la casa splendeva, cioè aveva degli occhi talmente chiari, no? Pensiamo ad un azzurro chiarissimo, che sembrano occhi ovviamente luminosi. Suo padre Lamech, quando lo vide, ebbe paura di lui e fuggì. E venne da suo padre Matusalemme e disse: Io ho generato un figlio diverso. Non è come gli uomini, ma sembra figlio degli angeli del cielo. Cioè per angeli del cielo si intende quella schiera di individui che la Bibbia definisce o come Elohim o come Malachim, cioè quegli individui che hanno, l'ho ovviamente spiegato nei libri e in centinaia di conferenze, fabbricato l'uomo con l'ingegneria genetica, almeno fabbricato sia il sapiens e poi in modo specifico il gruppo etnico degli Adamiti con l'ingegneria genetica. Allora dice, non è come gli uomini, ma sembra figlio degli angeli del cielo e la sua creazione è diversa e non è come noi. E quindi cosa fa? Manda suo padre da Enoch per chiedere spiegazioni. Ora, chi era Enoch? Enoch è quel patriarca che la Bibbia dice, la Genesi, andava avanti e indietro con gli Elohim, proprio dice così letteralmente il verbo ebraico, fino a che ad un certo punto gli Elohim lo hanno portato via. Diciamo, e più nessuno l'ha visto. Quindi, diciamo, è andato via con i, fra virgolette, i creatori. E continua suo padre, mi sembra che egli non sia nato da me, ma dagli angeli, cioè da quelli là, e temo che ai suoi giorni avverrà un prodigio sulla terra. Insomma, suo padre poi va da Enoch per farsi dare spiegazioni e Enoch in un qualche modo dice di tranquillizzare Lamech. Quindi, quando si dice Noè non era ebreo, forse si dice soltanto una parte della verità, perché forse Noè era un prodotto misto, come molti altri, cioè un prodotto dell'intervento degli Elohim, e in diversi libri ho spiegato che altri potrebbero essere frutto di un prodotto misto. Quindi Noè era un personaggio un pochettino speciale. E questo è già molto interessante, no? Perché sembra confermare quanto abbiamo letto lì nel Talmud, o comunque sembra rappresentare una delle possibili spiegazioni. Ora, noi sappiamo che Noè, quando si arena su quel monte che viene definito Ararat, ma che in realtà la Bibbia definisce alture dell'Urartu, e l'Urartu era una grande catena montagnosa, quindi può essersi arenato su un monte anche semplicemente di 700-800 metri, quando le acque hanno cominciato a defluire. E anche perché di questo evento parlano molti altri autori, non soltanto la Bibbia. Ad esempio, Giuseppe Flavio nelle Antichità giudaiche, anche questo in una, forse nella edizione più completa, sempre pubblicata dall'UTET, Giuseppe Flavio, che era storico giudeo-romano, dice questo. Dice Nicola di Damasco, che conosciamo anche come Nicola Damasceno, uno storico, dice nel libro novantesimo, sesto della sua storia, ne parla così. Parla quindi dell'arca che si ferma su una montagna. Nell'Armenia, sopra Miniade, c'è un grande monte chiamato Bari, quindi non Ararat, ove si dice che al tempo del diluvio si rifugiarono molti e furono salvati. E che un tale, sentite perché questa è interessantissima,
condotto da un'arca, vi approdò sulla cima e che per lungo tempo si conservarono i resti di quel legno. Forse costui può essere quello stesso di cui scrisse Mosè, il legislatore dei Giudei. Cioè qui questo Nicola Damasceno, che era un profondo conoscitore delle questioni ebraiche, perché ne ha scritto nella sua storia, poi se non ricordo male deve aver anche difeso il popolo ebraico in una causa legale nei confronti dei romani, qualcosa del genere, ma insomma era un profondo conoscitore, dice che l'arca si è arenata su un monte che si chiamava Bari, ma che soprattutto su quel monte c'era già un sacco di gente quando arriva Noè con la sua famiglia. Quindi la storia è, come dire, più completa, più ricca, più curiosa, più intrigante rispetto a quella che ci racconta la Bibbia. E dice lui appunto che questi erano sulla cima e poi Noè intercede presso, chiamiamo così Dio, chiedendo di porre fine, no? Un po' come ha fatto il Papa adesso con l'epidemia, chiedendo di porre fine a questo grande disastro. E la storia qui si fa ancora più curiosa perché continua in questo modo. Dopo il diluvio, Noè visse 350 anni, tempo che visse godendo di ogni prosperità e morì all'età di 950 anni. E qui sappiamo, no, che quelli che raccontano che la Bibbia è semplicemente un insieme di favole, di miti, di metafore, di allegorie, ci spiegano che questo sistema di conteggiare gli anni dei patriarchi va suddiviso, no, perché è ovvio che non potevano vivere questo numero di anni, è ovvio che si tratta di una favola, è ovvio che si tratta di un'iperbole. Sentiamo cosa ne dicevano gli antichi. Nessuno, paragonando la vita degli antichi alla vita di oggi e alla brevità degli anni che noi viviamo, ritenga falso quanto si dice di loro. E dal fatto che oggi la vita non duri così tanto tempo, pensi che neppure quelli godevano di tanta longevità. Qui stiamo parlando della discendenza diretta degli Adamiti, non dell'umanità in generale, cioè della discendenza diretta di quel gruppo di individui fatti in un modo speciale, cioè che avevano una particolare quantità di componente genetica degli Elohim. Poiché, e dice quindi che nessuno pensi, no? Che visto che oggi la vita non duri così tanto tempo, nessuno pensi che neppure quelli godevano di tanta longevità. Ma attenzione ad una curiosità veramente gustosa. Poiché in primo luogo essi erano creature, cioè fabbricati dallo stesso Dio, e Dio sappiamo che erano gli Elohim che hanno fabbricato quella genia con il loro patrimonio genetico, ma anche la loro dieta era più confacente alla vita lunga. Quindi ancora una volta, come ho detto già in video precedenti, il modo di nutrirsi era importante per garantirsi una vita sana, lunga, duratura nel tempo. E allora abbiamo la Bibbia che ci racconta certe cose. Nicola Damasceno che ci parla di questa arca che si arena su un monte su cui c'erano già molte altre persone. Giuseppe Flavio che ci parla della lunghezza della vita di questi patriarchi e ci dice ancora, ascoltate perché è interessante, di quanto dico mi sono testimoni tutti coloro che tra i greci e tra i barbari trattarono di antichità. Manetone, scrittore di cose egizie, Beroso, collettore di memorie caldaiche, dove si parla di vite di individui di alcune decine di migliaia di anni, Moco, Estieo, con l'egiziano Ieronimo, che trattarono di storie fenicie, concordano con quanto affermo io. E poi Esiodo, Ecateo o Ecateo e Lanico, Acusilao, con Eforo e Nicola, ci fanno sapere che questi primi uomini vivevano almeno 1000 anni. E poi qui Giuseppe Flavio fa un'affermazione che a me piace ripetere a modo mio un sacco di volte. Io vi dico sempre, io vi leggo, vi racconto quello che leggo nella Bibbia e voi fatene quel che volete. E lui dice, ma su queste materie ognuno decida secondo il suo gradimento. Ora capite che siamo di fronte veramente ad un quadro molto interessante. Ma che cosa sapeva Noè? Allora Noè sappiamo che quando si arena, innanzitutto fa un grande sacrificio, cioè prende
una grande quantità di animali e li brucia producendo quella grande mole di fumo che piaceva molto agli Elohim. Intanto osserviamo il fatto che aveva fatto un sacco di fatica a salvare gli animali sull'arca e appena finito li brucia e teoricamente sarebbero stati, secondo il racconto tradizionale, sarebbero stati gli unici animali ormai viventi sulla terra. È chiaro che non era così, ma ha preso animali che ha trovato fuori e che si erano salvati esattamente come quegli altri molti uomini che Mosè ha trovato quando si è fermato su quel monte di cui parla Nicola Damasceno. Ma dopo di questo Noè cosa fa? Pianta una vigna. Pianta una vigna. Quindi voi pensate, finito un grande diluvio, finito un grande disastro, la prima cosa che si fa non è, come dire, quasi coltivare del grano, no, piantare una vigna, produrre del vino. Poi sappiamo che con questo vino si ubriaca. Ora, il ritorno di questo vino nella Bibbia è costante. Io in questo libro qui ho citato tutti i passi della Bibbia in cui c'è questa sostanza alcolica, questo shachar, che Yahweh amava moltissimo e qui descrivo quanto se ne faceva preparare ogni giorno. E quindi forse tutto questo aveva un significato preciso, aveva delle valenze precise. Ora, è un discorso che vale la pena di approfondire. Io mi sono, come dire, riproposto di fare questi video molto brevi per non annoiarvi. Vedo che siamo già a 16 minuti, quindi vi dico una curiosità, però vale la pena di approfondire, quindi mi viene la voglia veramente di andare avanti, quindi proseguiremo in un prossimo libro, in un prossimo video, ma per adesso vi leggo una cosa. Anche qui mi sono preso l'appunto scritto in modo da essere certo di non sbagliare. Il professor Gordon Shifford, che è professore docente di neuroscienze presso la facoltà di medicina dell'Università di Yale, ha scritto un testo, quindi ha coordinato una ricerca e poi ha scritto un testo che si chiama Neuroenology, cioè quindi neuroenologia, dove scrive che bere il vino impegna il nostro cervello più di ogni altro comportamento umano. Ora lui spiega molto bene, bere il vino non vuol dire riempirsi di vino. In questo caso significa l'atto dell'assaggiarlo, perché ci spiega in che modo il nostro cervello lavora per creare, perché sappiamo che le sensazioni vengono create nel cervello, per creare il gusto del vino. E dice che quindi l'assaggio del vino, attenzione, l'assaggio del vino, quindi il consumo moderato del vino, stimola il cervello più che ascoltare musica classica, più che risolvere un problema complicatissimo di matematica, più che risolvere un'equazione algebrica. Quindi l'atto del gustare il vino, lo ripeto, non è che lo scolarsi una bottiglia e poi lo stravaccarsi a terra stimoli il cervello, ma l'atto del gustare il vino produce degli effetti, come dice lui nel suo libro, che è il risultato di questa ricerca che lui ha coordinato, più di ogni altra attività umana, perché stimola un sacco di sistemi cerebrali. Ora, questo vale la pena, ma non solo questo, un sacco di altre curiosità vale la pena veramente che siano approfondite e quindi lo faremo sicuramente in un prossimo video. Ciao, grazie.